siamo noi quelli che non si arrenderanno mai lotteranno instancabilmente perseguiranno gli obiettivi implacabilmente siamo noi le stelle che illumineranno questo cielo nero i leoni indomabili che scretoleranno ogni tipo di muro l'oro prezioso il risorgimento del nobile tesoro il fuggito futuro siamo noi i veri eroi quelli che non si fermeranno pace non avranno fin tanto che vita saranno il capo non abbasseranno ci feriranno ci piegheranno ci faranno cadere ma non strisceremo non ci spezzeranno non ci affosseranno ad ogni colpo risponderemo ad ogni caduta ci rialzeremo siamo noi che vincere e vinceremo lo giuro davanti a dio lo prometto guardando l'amore mio marciare per non marciare battagliare per poter vivere la vittoria sarà nostra